Prese via, guarda gli esendenti a, metti due anni e sei. Grazie a tutti, grazie a tutti. Grazie a tutti. Vai Lollo! Vai Lollo! Bravo Fede, via Fede! Vai Fede! Vai Mattia! Vai Mattia adesso! Vai Mattia! Vai Mattia! Vai Mattia! Vai Fede! Vai Mattia! Vai Mattia! Vai Mattia! Dov'è l'altro Angelo? E' qui? Vai, vai, vai